Il fiore rischiuso si cerne sui sedi, i figli ballano a sé. Il fiore rischiuso si cerne sui sedi, i figli ballano a sé. Cosa desidera? Dammi retta, dobbiamo lasciar perdere. Ci siamo soltanto fatti suggestionare da un mistero che non esiste. Lasciami andare, lasciami andare maledetta! Svegli me! Aspetta un momento, che cazzo ne sa di tutto questo? Non mi toccare, le mani funziano bene! Sì, sentite ragazzi, io credo che non posso... Allagato almeno! Allagato, allagato! Aspetta che cazzo, ma non posso dirmi nulla, va bene? Andate via per favore! Non posso continuare a vivere con le allucinazioni, non ne posso più! Calmati! Ciao! Grazie a tutti.